ehi ehi bng 2020 roveretto mirallocca one gang nella tua città fra eccoci qua nella tua città mirallocca one gang ehi ng che rapa sono il primo la tua gang fretta di merda ci può fare anche un bocchino ng che rapa sono il primo sulle mani facciamo fra più casino ehi sono il king da strada e spiego motivi nessuno si caga i tuoi pensi che scrivi sei pareriere fra cui siamo i primi nessuno capisce le barre che scrivi a parte a questo sono il più onesto non ti stare zitto per il più rispetto certo ng il più onesto chiuso in camera con due lesbo ng ti batte perché ho esperienza giù con la mia femmina stossare senza piuttosto che parlarvi sto con farmi tanto mangio ho perso la potenza tanto per farlo il culo fra non c'è differenza parli di strada non l'hai mai vista al massimo google sopra insta poi si esaltano per una striscia e no proprio no a me basta una cartina ridla chiuso in camera a farmi una mista già giù tutta dentro al mio spit e se parli di strada molto piacere bng sono il king giro coi mio g sono bng tipo vaffanculo io c'ho dng ehi c'ho 50 g me li fumo tipo sai che spacco vd g ehi